Ultimati i lavori sul cavalcavia sulla Feltrina in comune di Cornuda, pesantemente danneggiato lo scorso 11 aprile nell'incidente che ha visto coinvolto un mezzo pesante che trasportava un escavatore. Con 3 settimane d'anticipo rispetto al cronoprogramma è stato dunque completato l'intervento che ha visto dal 3 novembre scorso la chiusura totale al traffico della provinciale 84 di Villa Barbaro, nel tratto che dal momento dell'incidente era stato regolato a senso unico alternato grazie ad un intervento di puntellamento realizzato da Veneto Strade per garantire la sicurezza del transito sulla sovrastante Feltrina. E avevamo due obiettivi: il primo era quello di garantire subito dopo l'incidente comunque la percorribilità completa sulla Feltrina, che ha flussi di traffico importantissimi, e quindi questo è stato un primo obiettivo. Il secondo è quello di progettare e realizzare adesso l'intervento di ristrutturazione del cavalcavia in tempi molto molto contenuti. Siamo riusciti a chiuderlo in anticipo rispetto al cronoprogramma grazie all'impegno dei nostri tecnici e della ditta. Il traffico su questa arteria così importante per la viabilità della Marca e tra il Trevigiano ed il Bellunese è stato quindi regolarmente riaperto.